Ciao, se non l'hai già fatto iscriviti al canale, clicca sulla campanellina. Buona visione! Voi datemi quella piccoletta e forse vi potrei lasciare andare. Mi metto davanti e inizio a ringhiare. Stato qua sotto, ti ho messo in pericolo, io non dovevo chiedertelo, non dovevo permetterti di fare questa cosa, Non mi hai chiesto niente, ci sarei venuto lo stesso. Non mi hai avrei chiesto dovuto niente. lasciartelo fare. No, perché l'avrei fatto comunque. Bene, la scacchiera si sta muovendo. Lasciami vedere nel buio dei tuoi occhi degli abissi. Fammi trovare una stella che non conosca mai un'eclissi. Gettiamo le catene nel tuo vortice più nero. La volontà divina mi tiene prigioniero. Schiavo della luce, abbraccio il tuo mistero. Illumina col buio ciò che è falso, ciò che è vero. Lasciami vedere nel buio dei tuoi occhi degli abissi. Fammi trovare una stella che non conosca mai un'eclissi. Mi abbracci nel mistero, la follia che chiamiamo libertà. Non temo la tua voce silenziosa, eco dell'oscurità. Siete all'interno della grotta. Ciò che precedentemente era un muro, ora si è dissolto, dando spazio a quelle che sono le gabbie e gli averi di coloro che sono stati imprigionati. Sono chinato su uno dei cadaveri, Trovi 200 monete d'oro e un mazzo di chiavi rovinato e consulte. prendo i soldi, prendo le chiavi. Doug, nel momento in cui questa parete scompare, senti come un richiamo verso queste gabbie. Guardo Snella. Allora, soddisfatta. Decisamente soddisfatta. Si regge un braccio ferito, però non sarò tranquilla finché non troveremo gli altri prigionieri. Ehi, c'è qualcuno! Qualcuno che ci dia una mano! Che bello sentire una voce, significa che sono vivi. Procederei verso la direzione in cui ho sentito la voce. Io la supero. Doug, tu correndo cominci a muoverti in una parte più profonda della grotta. Ci sono diverse robe ammassate. Accanto a queste ci sono 5 gabbie. Una ha un braccio all'esterno poggiato a terra che fuoriesce dalle sbarre. Vedi che l'altro è strano, è come se fosse ricoperto di piante. Senti un'affinità. Vado verso di lui. C'è questo essere, un enorme fungoide, sembra senza vita, ma qualcosa in te ti fa presupporre che ancora c'è quella scintilla naturale. Proprio nella gabbia accanto vedi un drow senza un braccio, che ha l'altro braccio contro le sbarre, un occhio è coperto da una benda. Lascia perdere quel tipo, ormai è morto, l'hanno ucciso. Dammi una mano qua, apri questa cazzo di gabbia. Stai zitto. Cerco di aprire la porta. Quando arriviamo nei pressi dell'entrata, mi sarei affiancato a Snella e le avrei allungato il mazzo di chiavi. Se non è un problema, vai avanti te. Io aspetto gli altri due. Appena arrivano, vi raggiungo. Senti Doug che comunque fa forza contro la gabbia. Doug, senti che la vita all'interno di quell'essere non è finita ancora. Hai una strana sensazione, capisci qual è il ciclo di vita e morte. E i funghi non hanno un vero e proprio circolo della vita come gli altri. Nel momento in cui un fungo muore, prima di morire è in grado di rilasciare le proprie spore e diventare ospite di un altro gruppo. Il corpo è ricoperto da queste spore che continuano piano piano ad aleggiare intorno a lui. Un'idea potrebbe balenarti nella testa. Puoi portare la sua vita dentro di te. Potresti essere il tramite di quel fungo. Sospira. Posiziona le mani davanti alla cella. Aspetta
respira e le spore iniziano a riempire i polmoni. Snella, tu arrivi proprio nel momento in cui lui sta facendo questo rituale. Una massa di spore lo sta pian piano circondando. Le spore si poggiano su ognuna delle ferite che ha riscontrato durante lo scontro. Si sta creando una sorta di pelle grigiastra, molto simile a quello di un gambo di un fungo, che pian piano sta crescendo sul suo corpo. Quando tu arrivi, il drow che è lì che non ha idea di quello che stia accadendo. E accanto vedi una cella più piccola con all'interno un duergar. Però lui è fermo, seduto sulle ginocchia. Doug, senti la forza vitale dell'essere che comincia a entrare dentro di te. Una forza vitale che è quasi arrivata al limite del suo ciclo. Ad un tratto, sempre più forte. Un canto che comincia a entrarti dentro le orecchie e pian piano dentro il cervello. Una parte di te ora si è unita alla mente alveare del circolo dei funghi che sta all'interno dell'Underdark. Cominci a sentire un canto unisono, una voce è dentro di te. Grazie. Per un fratello avrei fatto molto di più. Non avevi alcun motivo di darmi una mano, ma capisco bene quello che provi in questo momento e non posso far altro che continuare a ringraziarti. Non mi devi ringraziare, è solo il mio dovere. Dentro di te senti una coscienza superiore, quasi una pace interiore che prima avevi difficoltà a provare. Il fungo sta pian piano cercando di unirsi a te. Ovviamente faccio fatica a capire e soprattutto faccio fatica a comprendere e a come fare. Cerco di analizzare. Per un attimo perdi coscienza di quello che è il mondo intorno a te. Cominci a sentire diverse voci. Provo ad avvicinarmi per vedere se sto bene, senza toccarlo. Tutto ok? Non rispondo, sono con gli occhi chiusi anche. Il drow che tu hai liberato tipo si avvicina a te. Tu lo conosci sto tipo? Sì, mi ha aiutato a sconfiggere Nigele e a liberarmi, ma non lo conosco poi tanto, non so cosa sia appena successo. Ok, liberiamo gli altri intanto. Entro se vedo Jasper che si è fermato ad aspettarmi, io senza dire niente gli vado incontro e lo abbraccio. Io ricambio l'abbraccio. Tutta con la voce ovattata ovviamente dai vestiti. Scusa se ti ho portato qui. Ti accarezzo i capelli, non è colpa tua, lo sai, siamo qui perché circostanze maggiori. Nella voce di Jasper c'è un po' di, non di incertezza, però anche nel gesto, non è che lo fa in maniera fredda, però non è nemmeno così tanto caloroso, diciamo. Gli altri si sono avviati dentro, abbiamo trovato le chiavi per aprire le celle. Bene, vado a dare una mano. Vi precedo. Mi affianco a te per entrare. Prima che arriviamo dagli altri, dopo ti dovrei chiedere una cosa in privato. Adesso cerchiamo di venire via di qui prima che qualcuno si allarmi. Sì, senza problema. grazie. Anche due. Cerchiamo di tirarli fuori quanto prima, più che altro. Nel mente sentite il girare di una chiave. Il drow a cui Snella ha dato le chiavi apre i cancelli della gabbia e c'è questo duergar con altre due piccole figure quasi identiche. Sembrano altri due duergar, ma sono completamente pelati, con diversi tatuaggi sulla testa. Rimane con gli occhi chiusi, concentrato. Gli altri due stanno quasi simulando la sua stessa situazione. E uno dei due apre gli occhi, perché li richiude perché vede che ancora probabilmente il suo capo è fermo. Pochi attimi dopo si alza, il duergar spinge il drow. Non ringrazierò mai un orecchio in punta. Ringrazio lei, indicando Snella. Su via, siamo tutti nella stessa barca. Un po' di gentilezza non fa male in questo momento. I drow hanno sempre qualcosa da nascondere, non mi fido di loro. Beh, sappi che sono stati 3 drow ad aiutarmi a liberarvi, quindi dovresti esserne grato. Quando tu arrivi, Opal, il drow improvvisamente lascia la gabbia e fa alcuni passi indietro. Tutto bene? Non sta parlando, è lì che ti fissa, spaventato. Ci conosciamo? Guarda Snella, guarda il duergar. Il duergar sorride, probabilmente perché sei donna. Oh, giusto, sì, non ti preoccupare. Puoi parlare. Grazie, apprezzo il rispetto, davvero. Tutto a posto. C'è il duergar che ride. Non mi ascolterà, vero? Non penso. E cammina passando dietro Dagnil. Questo robo puzza.
e continua ad andare verso dove c'è tutta la roba ammassata. Il drow si abbassa a Snella. Chi è che ci ha salvato? Io, lui, indico Tagni, lei, indico Opal, un altro drow che è suo fratello e un umano. Guarda Jasper, guarda Archibald, dopodiché ritorna su Snella. Non è di mezzo Beranzan quella tipa. No, Non è sono una tutti matrona. del mondo di sopra. Si alza, poi fa alcuni passi verso Opal e ti tende l'unica mano che ha. Con tutte e due le mani la prendo proprio e la ondeggio. Piacere, sono Opal. Schiavo di diverse matrone di mezzo Beranzan. Oh, ok, ora capisco, mi dispiace molto. Sì, strano sentire la parola mi dispiace da una donna drow. Ti pregherei di non etichettarmi come donna drow. Sono una donna, sono anche una drow, ma sono cresciuta su, quindi io non mi vorrei mischiare. Sì, tipo ti passa accanto, tipo ti sta girando, perché fa alcuni passi indietro tenendo sempre il viso rivolto verso te, camminando verso Jasper e Archibald andando indietro, e quando non si avvicina a Jasper sei il suo schiavo. No, sono suo fratello, ma che cazzo? Non ci sono schiavi qui. Poi si gira verso Archibald. Anche tu sei uno schiavo per caso? Ovvio. Ah. Snella dei tuoi compagni, mi dispiace ma non c'è alcuna ombra. Sono dispersi e sono all'interno del monastero. I miei tatuaggi iniziano a illuminarsi. Sono seduto come se fossi un monaco Shaolin che sta meditando. Passo, poi un attimo mi fermo, mi giro, mi chino a guardarti in faccia, ti vedo con gli occhi chiusi e inizio a cercare Opal così tipo, dovremmo disturbarlo. Ho quasi finito. Apro un occhio. Stai Veramente- bene, Doug? Penso di sì e mi rialzo tutto barcollante. Sei ferito? No, noi volevo dire io no. Noi? Noi? No, io. Tu. Sì, io. Ciao Opal. Ciao Doug. Doug. Snella, i tuoi amici non mi sembra che ci siano o sono loro? No, non ci sono. Che può essere anche una cosa positiva perché non sono morti. Quindi sarebbe meglio muoverci verso il tuo monastero, hai detto che è un luogo sicuro? Sì, Quanto dista? è un paio di ore circa. Si intromette il drow, guardando Snella e non Opal negli occhi. Avrei un suggerimento. Noto che fuori c'è la notte. E rimarrei qua dentro fino a quando non riappare la luce? Ma chissà fra quanto tempo arriverà la luce. Non possiamo aspettare così tanto. Propongo di fare un accampamento qua. Quando la matrona o chi per lei verrà a sapere che Nigel è morto o non avrà sue notizie, immagino che qui ci manderà qualcuno. Non credo gliene freghi qualcosa, se ho capito bene come ragionano le matrone. Nigel era solo uno schiavo per lei. Capito? Io non Il penso. carceriere supremo dei grandi cacciatori della notte. Jasper, è come se noi ci fermassimo tutti a fare il funerale per una formica che per sbaglio schiacciamo per strada. Si avvicina a Snella. Non avrei modo migliore per descrivere quello che ha appena detto la drow. Puoi dirglielo gentilmente. Ascoltate, posso rifare la stessa cosa che ho fatto qualche ora fa. Posso creare un ambiente sicuro dove possiamo riposare. Il Duegar tipo ti sposta, scusa. Sì, prego. E passi si pure. possono accanto i due tipi ricolmi di oggetti. Sembra che stiano montando una specie di accampamento. Signore, Fate parlare la salve. matrona. Oddio, non chiamarmi matrona! Scusate, salve. Stavo dicendo che posso fare un accampamento per tutti. Non ci dormo con un'orecchia a punta. Intanto Ok. vi passa accanto i due gar più piccolini con una botte di qualcosa in mano e sentite del liquido. Ma loro dormono con le orecchie a punta o anche loro stanno fuori? Il Duegar si gira. Loro sono miei schiavi. Facciamo così, se tu non dormi con le orecchie a punta, io non dormo con gli schiavisti. Prego, io vado. Li ho comprati, non sono uno schiavista. Hai appena detto che sono i tuoi schiavi. La prendo un po' per le spalle, Opal, ne parliamo un po' dopo. Oh, Scusa, Ella, dimmi. possiamo andare via. Non Sì. abbiamo tempo per dormire, fermarci, aspettare il giorno. La birra che viene versata all'interno di un bicchiere. Ed è il Duegar che è messo lì. Funziona! Scusa, Lui si gira con un boccale pieno di birra. qual è il vostro nome? Il mio nome è Dorgar, perché? Come mai siete rimasti imprigionati da Nigel? Perché siamo dei Duegar e quindi diamo fastidio alla matrona.
E in che modo date fastidio alla matrona? Allora, ci sono diverse razze qui all'interno dell'Underdark di gnomi, indica Snella, i Duergar, i Drow. Detto questo, ognuno di noi ha dei compiti bene o male. Gli gnomi solitamente scavano, i Duergar producono e i Drow si passano la bella vita. Io faccio parte di un ordine, una gilda che si occupa principalmente di tenere il porto di Mezzo Berranzan libero e sgombro da eventuali esseri problematici. Diciamo che alcuni non accettano come siamo stati trattati dalla matrona. Quindi diciamo che io ho cominciato a parlare con altri Duergar e lungi da me dire che io abbia cercato di far partire una rivolta nel porto. Avete tipo un esercito? Siete più di un gruppo? Avevo un esercito, ma posso riaverlo. Molto confortante. Questa rivoluzione? Prende un boccale e lo riempie, poi lo avvicina ad Archibald. Non si parla di affari senza la birra Duergar. Si avvicina al bancone, poi guarda Dagnil, lo poggia e lo spinge verso Dagnil. Grazie. Poi col suo ditozzo ti preme il petto. Tu sì che sei un vero uomo. Hai salvato la vita di un povero... non so cos'era quella cosa. Chi hai salvato, Doug? Il fungo. Cosa? Che fungo! Oh, Accanto alla cella di quello che avete liberato c'è un ammasso di funghi. Archibald e il Duergar si avvicina a te. Ogni persona ha il suo compito, il suo ciclo. Lascialo fare. hai ragione. Parliamo di affari. Hai detto che stai facendo una rivoluzione? Non è uscita dalla mia bocca questa Non è parola. uscito dalla tua bocca. Lo Stiamo so, ne facendo un parleremo in affare. particolare. Arrivano i Duergar più piccolini e mettono su un tavolino in legno. Lui si siede, poggia la pinta di birra sul tavolo. Sapientone, indica Jasper. Sì? Tu non bevi? Se ce n'è? Date da bere a questo Drow. Uno dei due ti porta una pinta. Dorgar guarda negli occhi Archibald. Siete un gruppo strano e variopinto. Forse potremmo avere tutti uno stesso vago obiettivo comune. A me serve che il porto venga sgombrato da quei sottoni della matrona. Gli altri Duergar che hanno tradito il vero onore dei Duergar per 4 spicci. Andati via da questo accampamento, dove andrete? Cosa farete? Mi sembra ovvio, sto costruendo una base qua dentro. Mi sembra un ottimo quartier generale. Io tendo la mano al Duergar e faccio... E quindi abbiamo un'alleanza. Se i tuoi compagni sono d'accordo. Io sono d'accordo. Io sono d'accordo. Ma si stringe in un solo modo un patto da noi Duergar. Fare un brindisi tutti insieme. Opal, dentro la tua testa senti... È comunque un'alleanza, mal che vada. Non ti sto giudicando, va benissimo, sai che reggo l'alcol. Va benissimo, mi fido di te, Archer. Sono pronto. Si alza, prende un bel numero di boccali, si avvicina anche a Snella. E tu, piccolino, un'alleanza con voi potrà essere molto utile. Senz'altro. Qui bisogna fare fronte comune. Quando mai si è vista una donna Drow che non tratta la gente come schiava? Non farlo sapere in giro. Neanche tu fallo sapere in giro. Toglimi solo una piccolissima curiosità. Sei per caso una primogenita donna? Sì, Interessante. La primogenita di famiglie importanti nell'Underdark solitamente diventano serve di Lolt. E tu non lo sei diventata. E c'è un raccontino in giro che dice che un giorno una di queste primogenite si ribellerà a Lolt. Poi sono raccontini che si fanno in giro. Non abbiamo mai detto noi di essere di una famiglia importante nell'Underdark. E io non ho mai detto che lei è la prescelta. in caso dovessi ribellarmi a Lolt e prendo il calice, vi avrai dalla mia parte? Ovviamente. In caso dovessi trovare la prescelta, magari glielo farò sapere. E sbatto il boccale contro il suo. Anche il Drow avvicina il boccale. Quindi abbiamo un patto tutti quanti? All'alleanza più strana che io abbia mai avuto in vita mia. Alla caduta di Lolt. Per portare la luce nell'Underdark. Belle parole, colpisci il tuo boccale. Se volete, comincio a muovere persone che non vogliono il regno della matrona. Quanto riesci a non farti notare? Non sono morto, ho solo un braccio in mezzo. Quanti? Quelli che trovo. Va bene, ci rivediamo qui allora. Il quartier generale è protetto dai Duergar. Andiamo? Grazie per tutto il supporto che ci date. Grazie proprio perché attraverso il vostro supporto noi continuiamo a creare le avventure che vi piacciono di più. Ed è solo grazie a voi se possiamo migliorare sempre di più. Quello che state vedendo è Nexus nell'abisso. Ed essendo proprio una seconda stagione, consigliamo di vedere la prima, Nexus oltre il velo. Ma se volete sapere di più sul mondo che state guardando, è possibile espanderlo attraverso alcune delle nostre creazioni. Uno tra questi, Frammenti di luce.
Un piccolo racconto che potete leggere nella nostra pagina itch.io. Ostrix 7, Curriculum del Caos. Una piccola avventura che abbiamo giocato live ma che abbiamo deciso di riassumere con 4 piccoli video. Ma ricordate, questi non sono elementi fondamentali, ma servono semplicemente per esplorare il mondo di Nexus a 360 gradi. Vi ricordiamo di seguirci e di lasciare un commento per farci sapere cosa ne pensate di quello che avete appena visto. Detto questo, non posso far altro che augurarvi una buona visione e ci vediamo alla prossima avventura. Ritornate all'esterno con il cristallo che emana questa luce violacea sopra i vostri volti, completamente abbracciata, le sue 8 enormi zampe. Ogni tanto hanno quel tremolio che fa capire che sono ancora vivi. Cominciate a inoltrarvi tra le varie increspature, i vari boschi funginei e cominciate a dirigervi verso quello che è il monastero. Accelero il passo verso detto Jasper. prima Che avevi necessità di chiedermi qualcosa? Ah, sì, mi sembra che ci sia un po' troppa impulsività da quando siamo qui sotto. Siamo in un ambiente troppo sconosciuto e troppo ostile a noi per poterci permettere delle avventatezze. Ogni cosa che è successa, c'è stato qualcuno che ha preso l'iniziativa e ha fatto qualcosa in maniera indipendente, a cui poi tutto il gruppo ha dovuto seguire. Finora ci è andata bene, potrebbe non andare sempre così bene. Io non ne voglio fare una colpa a nessuno, però anche buttarci nelle braccia di Neichele perché sentiamo i canti dei funghi. Cioè, No. dobbiamo rifletterci un po' di più. Sono d'accordo, ma non puoi neanche andare a spegnere l'indole di ognuno di loro. Evidentemente se lui ha agito in quella singola maniera, un motivo ci sarà stato. Non mi sento di potergli mettere delle redini a riguardo. Come non voglio mettere delle redini a te nel momento in cui mi stai esprimendo questa remore importante. Sì, anche questo è vero. Forse sono io che sono un po' preoccupato. Cerchiamo di essere più cauti. Esatto, ove è possibile cerchiamo di essere più cauti e anche un po' più coesi. Va bene. Intanto raggiungiamo il tempio. Grazie comunque per avermi ascoltato. Grazie anche per aiutare Opal. Evidentemente in questo momento riesci a capirla meglio di me. Io sono davanti al gruppo, sto guidando, concentratissima sulla strada da percorrere. Boh, Salto proprio, non è il momento! visto che tu conosci questi luoghi, cosa ne sai di questi uomini fungo che abitano l'Underdark? Hanno tutte le menti che sono collegate, comunicano, cantando, vivono un po' sulle loro, ecco, non comunicano tanto con gli altri abitanti dell'Underdark. Pensano alla loro comunità, si dedicano a quella. Mi ricorda tanto qualcosa. Che cosa? Dovrei essere da un'altra parte a proteggere la mia comunità. Cosa ti ha fatto allontanare? Per loro, ci tengo tanto a loro. Siete un gruppo molto unito. Loro mi accettano così come sono. Oh, questo è molto importante. Arrivate in cima al promontorio nella quale il monastero, lì di fronte ai vostri occhi, sembra emanare un'aura di luce propria, come se la struttura stessa stesse affrontando l'oscurità del cristallo. Diverse fiaccole sono intorno a questa enorme struttura. Una figura di fronte al portone, alta, fiera, con questa armatura dorata, le scaglie argentate. Quella che sembra una speranza in mezzo all'oscurità è proprio lì di fronte a voi. Appena lo vedo, inizio a correre, lo raggiungo, mi fermo proprio di fronte a lui. Maestro, ce l'ho fatta, sono tornata. E si abbassa, si scompiglia i capelli, apre le braccia proprio per un abbraccio. Mi getto per le sue braccia. Ce l'hai fatta, snella, eh? Brava! Io lo sapevo che tu non saresti caduta nell'oscurità dei nostri nemici. Brava! Poi ti prende, tipo ti mette sopra la spalla. E i tuoi amici chi sono? E loro vengono da sopra, mi hanno aiutato. È stato grazie a loro se sono riuscita ad arrivare qui. Venite, venite! Siete i miei graditi ospiti! Grazie! Che la luce di Pelor vi accompagni! Quando vi avvicinate, lui ovviamente poggia Snella a terra. Sei da sola, vero? Purtroppo sì, ma non so che fine hanno fatto gli altri. Li ho persi di vista quando abbiamo provato a scappare. Lui ti appoggia una mano sulla spalla. La luce di Pelor accompagnerà anche loro, nella buona e nella cattiva sorte, Snella. Michele è morto, non può più trovarli. E chi è stato a ucciderlo? Noi. E si gira verso di voi. Quindi avete portato il giudizio di Pelor su colui che è stato una spina nel mio fianco per non si sa quanto tempo. Sì, qualcosa del genere. Oh,
una donna drow che si degna di parlarmi. Ti mette la mano di fronte mentre fai così. Gli prendo la mano. Sindarin, piacere di conoscerti. Opal, molto piacere. Allungo la mano, piacere di conoscerla. Il mio nome è Jasper, sono il fratello di Opal. Archibald, è un enorme piacere. Stringe la tua mano, ti guarda stranito, poi ti continua a stringere la mano. Io sono Doug. Non per essere inopportuna e indiscreta, ma potremmo entrare? Certo, ovviamente, scusatemi che maleducato. E comincia a camminare verso l'enorme portone che lui apre appoggiando le sue mani, e di fronte a voi è un luogo incredibile, un luogo bellissimo. È come se fosse continuamente giorno. Diversi bracieri illuminano l'interno. È tutto curato, tutto perfetto. Diversi libri sono posizionati in enormi scaffalature per tutto quanto il monastero. C'è un enorme rosone dalla quale sembra fuoriuscire una luce sacra a tutti gli effetti, di una scena di Pelor che col suo scudo si difende contro una lama rossa che si spezza contemporaneamente a un pezzo del suo scudo. Forse tu oggi, portando queste persone qui, hai poggiato il primo tassello di un cambiamento. Venite con me, devo farvi vedere una cosa. Penso che sia molto importante. Cominciate a camminare diretti verso quello che è l'enorme rosone che illumina un trono in oro. Sul trono cominciate a vedere che ci sono dei disegni in rilievo in argento, nella quale si vede una donna drow con una lama sopra la sua spalla in una posizione quasi come se stesse danzando, come se stesse facendo una piroetta mentre tiene la spada sulla sua schiena. Alcune stelle sopra di lei. Forse non è un caso che voi vi trovate proprio in questo posto e in questo preciso momento. Sei per caso una primogenita drow? Sì. Vi porta dietro il trono, c'è uno scritto: quando il cielo di pietra si tingerà di argento e la luce trafitta dal veleno tornerà limpida, colei che cammina nella luce e nell'ombra si mostrerà. Non ci sarà oscurità che potrà fermarla, né inganno che potrà piegarla. La sua spada danzerà tra i fili delle ragnatele, recidendo ciò che il caos ha tessuto. La sua voce sarà una melodia che risveglierà i cuori dei figli perduti. E infine il trono della menzogna sarà infranto. A queste parole le schegge incastonate nel trono cominciano a vibrare. Questo cosa ha a che fare con me? Hai mai sentito di Eilistrae? No, onestamente no. Eilistrae è la figlia di colei che regna nell'Underdark, l'unica che ha deciso di non essere dalla parte dell'oscurità. Lei rappresenta la danza e l'arte della spada. Com'è nato l'avatar di Loth? Qualcuno in suo nome la distruggerà, e quel qualcuno sarà una primogenita drow che non è nata e cresciuta nell'Underdark. Per caso la matrona ti dà la caccia? Sì? E suppongo sia il motivo per cui voi siete qua. Sì. Ora forse vi è più chiaro perché voi siete qua. Ok. Io ti prendo una mano. Sì, la stringo fortissimo. Può aiutarci in qualche maniera in questa impresa titanica? Penso che sia probabilmente il contrario a questo punto. Siete voi ad aiutare noi in questa impresa titanica. Tra tutte le schegge che girano intorno alla scritta c'è quella che sembra un'Elsa con una luna. Prego, Snella, potresti gentilmente passare alla tua amica? E lui indica proprio l'Elsa. Io vado a prendere l'Elsa e la porgo poi ad Opal. Senti un'enorme energia provenire dall'Elsa che hai in mano. Prendendo tra le mani questa Elsa con le dita ancora che tremano, ancora non riesco a comprendere tutto quello che sta succedendo, tutte le informazioni, ma afferrando l'Elsa per un secondo è come se tutto si placasse un attimo attorno a me. Le schegge appunto cominciano a staccarsi una dopo l'altra, andando in modo rapido, preciso, ma in qualche modo delicato, a unirsi e creano questa lunga lama che una volta terminato si illumina di questa luce lunare che per meno di un secondo illumina tutta la stanza, quasi ad accecare tutti quanti. Osservo questa spada ritrovando
sento un attimo di pace nell'osservarla, solo per un secondo. È come se la sentissi precisa tra le mie dita. La allungo e questa luce va a illuminare il rosone, creando dei giochi di luce in tutta la stanza. Mi scappa una cristallina risata di stupore. Mi scambio un solo sguardo con il paladino. Lui contraccambia il tuo sguardo con un enorme sorriso. Tu pensi che possa essere io, quindi? Si inginocchia, ti guarda negli occhi, mette le sue mani intorno alle tue mani che stanno tenendo l'Elsa. Io ne sono certo. Per un attimo mi si riempiono gli occhi di lacrime, annuisco cercando di ricacciare questo piantino. Bene, allora sarò la vostra lama danzante. Ti senti improvvisamente presa, ti poggia sulla sua spalla. Woo! Salutate tutti Opal, la lama della luna, e tutti quanti... Mi giro a guardare i miei compagni, comunque come cercare la loro approvazione in questo momento. Da me leggi un sono fiero di te. Ti sorrido, ti mando un bacio da lontano, però capisci che c'è un po' di preoccupazione anche nello sguardo di Jasper, non è proprio serenissimo. Io invece sto gioendo. Jasper ti prendo per il collo. Con un funghetto in mano. Anch'io sto esultando. Uso messaggio, non ti preoccupare, ci penso io ad aiutarti. Ti voglio bene. Vi ringrazio davvero di cuore per avermi aiutato a tornare al monastero e a sconfiggere Naichele. Se avrete bisogno di un rifugio, questo monastero lo sarà. Spero almeno che mi passerete a salutare prima di ritornare in superficie. Lo faremo di sicuro. E se mai ti troverai a passare dalla superficie, hai 4 persone che ti sono vicine e amiche. Grazie, mi piacerebbe molto vedere la superficie. Chissà, un giorno. E chi lo sa, magari un domani l'Underdark sarà luminoso quanto la superficie. Ci spero, io farò tutto ciò che è nelle mie possibilità per renderlo tale. Anche io. Ad accompagnare questo festeggiamento, improvvisamente un tremore. All'inizio vi dà un attimo di preoccupazione, ma vedete che gli altri all'interno non sono preoccupati, anzi, il dragonide guarda verso il rosone con Pelor, la lama rossa diventa sempre più sbiadita e lo scudo diventa sempre più dorato. Sentite un grido sommesso, capite che all'esterno le zampe si stanno staccando dal cristallo e la luce del monastero, che prima era forte, comincia a illuminarvi completamente. Beh, anche Pelor è contento di questa cosa. Non ho più alcun dubbio. E anche la matrona ora sa che c'è un nuovo nemico nell'Underdark. Non sarà solo la tua lama ad accompagnarti, saranno i tuoi compagni. E quando sarà il momento, anch'io sarò lì al tuo fianco. Come giurai tanto tempo fa di fronte al cristallo, lo giuro anche di fronte a te. Il mio martello non avrà paura di distruggere i nemici che si metteranno tra te e la libertà di questo luogo. In una delle 4 stanze dei nostri 4 eroi, un rumore di tacchi che riecheggia per il monastero. Si sente il clangore della maniglia della stanza che viene aperta. La porta si chiude. Jasper, ti alzi di botto per il rumore della porta e di fronte a te c'è Tasha che ti guarda e sorride. E così termina la sessione di oggi.